possibili squalifiche del campo in caso di fumogeni, scale non lasciate libere o comunque qualunque azione possa essere in qualche modo negativa per il regolamento dell'UEFA. Siamo sotto diffida, quindi per favore, tra le tante cose che scriverete, bellissime, cercate di trovare anche uno spazio per ricordare questo. Vi ringrazio molto. Ricordo anche che le domande sono contemporanea per Carion e il mister, però ovviamente una e una, non due domande, perché sennò cominciamo da Sky. Sì, buon pomeriggio Ancelotti. Le volevo chiedere se una partita, se il fatto questa sia una partita decisiva cambia il modo di prepararla, ha cambiato, sta cambiando queste ore di vigilia, come ha visto il gruppo? Ma no, la vigilia non cambia, il gruppo sta bene, credo che abbiamo recuperato bene dopo la partita di venerdì, sappiamo la difficoltà, sappiamo l'importanza, sappiamo tutto, sappiamo quello che dobbiamo fare, perciò credo che l'ambiente, diciamo, carico nella maniera giusta e per cercare di fare il meglio delle nostre possibilità. Alors la question c'était, est-ce que le fait que c'est un match décisif, ça a changé votre préparation? Et la réponse c'est, le fait qu'on soit à la veille du match, ça change rien. On a bien récupéré après le match de vendredi. On connaît l'importance de ce match, on en connaît les difficultés, mais on est bien préparé, on sait ce qu'on a à faire et on est motivé pour demain. Però, José, eccoci. Sesto anno per te, qua, ne hai giocate tante. Non ti chiedo se è la più importante, ma se ti chiedo, ti voglio chiedere se questo è il Napoli più forte con il quale affronti una delle tante partite di un certo spessore che hai giocato. Sarà tra le più importanti perché se poi c'è tanto nel gruppo. Se è la più forte, per me ogni anno che ho giocato qua a Napoli è stata una squadra forte. Non ti posso dire che questa è la più forte che altri anni perché abbiamo avuto tanti giocatori anche forti e penso che tutti gli anni che sono stato qui fino adesso siamo stati una squadra forte. Alors la question c'était, c'est la 6e année ici, Cairon. Je ne vais pas te demander si c'est la saison la plus importante, mais est-ce que pour toi c'est le Napoli plus fort de toutes les années que tu as passées ici? Et la réponse c'est sûr que c'est une des années les plus importantes pour moi, mais par rapport au fait que ce soit la plus forte équipe par rapport au moment où j'ai joué ici, je ne vais pas dire que c'est la plus forte, c'est une des plus fortes, mais chaque année il y a toujours eu des bons joueurs et Naples a toujours été une forte équipe. Rai. A Carlo Ancelotti, buongiorno. Sappiamo che la formazione è fatta, è quella che in pratica tutti si iscrive qui giorno, per questo voglio farla ridere. Che Paris Saint-Germain si aspetta dopo aver dato una lezione tattica al Parco dei Principi? Si aspetta un Paris Saint-Germain offensivo con lo stesso modulo o un po' più guardingo? Credo che nella partita di andata il Paris Saint-Germain ha utilizzato due maniere differenti come strategia e adesso sinceramente non so che tipo di strategia andranno a utilizzare. Sicuramente rimane, come ho detto, una squadra molto forte, molto difficile da affrontare. Credo che a seconda della strategia che vanno a utilizzare, della disposizione che vanno a mettere, cambierà anche un po' la nostra. Quindi, in questo momento è tutto indecifrabile. Alors la question pardon, c'est, on sait que votre formation est déjà faite. Quel PSG vous attendez par rapport au match aller, sachant qu'au niveau tactique vous avez quand même eu des grandes qualités au Parc des Princes, donc est-ce que vous attendez un PSG plus offensif? Et la réponse c'est, à l'aller, le PSG a joué avec une stratégie différente. Je ne sais pas quelle sera leur nouvelle stratégie quand on va être en difficulté. Après on sait que c'est une équipe qui est toujours forte, donc en fonction de leur stratégie, nous on verra comment on se déplacera et en fonction de ça, donc pour l'instant c'est indéchiffrable. Scusate, io ero un attimo distratto, forse Guido tu non lo hai detto, le fotografie si sono concluse prima.
Quindi per favore, se vi potete alzare e mettervi alle spalle, tutti, grazie, siete molto gentili. Mediaset. Grazie. Carlo, buongiorno, vado già sulla Marcord. Ha avuto il pensiero nella possibilità di trovarsi Buffon, ancora tu, ancora Gigi, un'emozione particolare, a ritrovarlo così a questi livelli alla sua età? No, come vedete è sempre un piacere ritrovarlo, rivederlo, vedere che è ancora, diciamo, molto motivato nonostante la non più giovane età. Sarà un piacere, grande rispetto per il professionnista e grande affetto per l'amico. Donc la question c'était, est-ce que tu as pensé au fait de retrouver Buffon dans ce match? C'est une émotion particulière? Et la réponse c'est toujours un plaisir de le retrouver, même à son âge. C'est quelqu'un que j'apprécie beaucoup, donc j'ai un grand respect pour le joueur et une profonde amitié pour la personne. A Cagliona mi unisco alla domanda che ti hanno fatto prima. Prima è stato detto forte, magari non forte, ma da fuori c'è la sensazione che il Napoli sia forse più maturo, più pronto a questo tipo di gare e più sicuro di se stesso, giusto oppure no? Sì, può essere, giusto. E anche da tanti anni che siamo tanti giocatori che giochiamo insieme e ogni anno ci conosciamo un po' di più. È vero che con gli anni si prende più maturità, si conosce un po' di più, si giocano più partite importanti e si pensa che si deve fare e che si non deve fare. Quello giusto. Forse con il trascorso degli anni tutti siamo andati più forti et la squadra est andata più forte. Donc la question c'est pour rejoindre la question précédente. Si je ne veux pas dire forcément le Naples le plus fort, mais est-ce qu'on peut dire que c'est l'équipe de Naples la plus mature qui a gagné en assurance? Et la réponse c'est oui, c'est vrai, on joue ensemble depuis très longtemps avec certains joueurs, donc on apprend à se connaître, chaque année on se connaît mieux, donc on sait mieux jouer ensemble, on sait plus ce qu'on a à faire, ce qu'on doit et ce qu'on ne doit pas faire, donc c'est vrai que évidemment chaque année on s'améliore et on est plus prêt pour ce genre de match. Une question pour Carlo Ancelotti, Sébastien Zah, Radio France, sur votre gauche. Est-ce que vous pensez que c'est le bon moment pour rencontrer le Paris Saint-Germain et que depuis le match aller, le rapport de force est un peu inversé depuis le bon résultat que vous avez obtenu au Parc des Princes? Allora la domanda è, pensa che sia il momento giusto per affrontare il PSG adesso e rispetto all'andata pensa che si siano un po' capovolte le cose rispetto al momento di forza che avevate quando li avete affrontati lì? Il momento giusto non è mai, perché affrontare le grandi squadre non è mai il momento giusto. Abbiamo molto rispetto per questa squadra che è una squadra fortissima. Il fatto che abbiamo fatto bene la partita di andata sicuramente ci dà più convinzione per questa partita, ma comunque sia rimane per noi una partita molto molto difficile. È un po' meno difficile, è stata un po' meno difficile la partita di andata perché abbiamo fatto molto bene sul campo e quello che vogliamo fare è ripeterci sul campo quello che siamo riusciti a fare nella partita di andata, perché rimarrebbe una partita difficile, ma se non la fai bene sul campo diventa una partita impossibile. Alors la réponse c'est jamais le bon moment pour affronter une grosse équipe. Comme je l'ai dit tout à l'heure, on a beaucoup de respect pour le PSG, c'est une grande équipe. Après c'est vrai que par rapport au match aller, on a plus de confiance puisqu'on a fait un bon match, chez eux, mais c'est toujours très difficile, on a bien joué. Mais il faut vraiment, l'important c'est de reproduire ce qu'on a fait sur le terrain, parce que même si on est dans une ambiance positive, on est dans un bon moment, mais que les choses ne se reproduisent pas sur le terrain, ça ne peut pas aller. Bispo. Buongiorno. Mister, qual è la differenza tra il Paris Saint-Germain che è allenata e il Paris Saint-Germain di domani? Beh, c'è tanta differenza, ci sono parecchi anni dietro. Diciamo il Paris Saint-Germain quando sono stato io lì era una squadra in costruzione con un grande progetto, adesso questo progetto si è realizzato, si sta realizzando, credo che manca poco per l'obiettivo finale che è quello di vincere la Champions League. Comunque sia l'obiettivo di essere, che era iniziale quando sono stato lì, di essere tra le squadre più forti in Europa, si è realizzato. In questo momento il Paris Saint-Germain è tra le squadre più forti in Europa. Alors la question c'était, quelles sont les différences entre l'équipe du PSG que vous affrontez maintenant et celle que vous aviez entraînée à l'époque?
Et la réponse, c'est quand moi j'étais là-bas, c'était déjà un grand projet, mais c'était un projet qui était en construction. Et je pense que maintenant, c'est un projet qui est sur le point d'aboutir, puisque l'objectif final, qui serait de gagner la Ligue des Champions, est en train d'être porté à bien, puisqu'on peut dire que le PSG est une des plus grandes équipes d'Europe à l'heure actuelle. Domanda a Cacchifon, al ritorno di Thiago Silva adesso alla difesa sarà difficile il compito degli attaccanti di Napoli? Sì, sempre difficile, anche la partita d'andata è stata difficile perché loro sono una grande squadra, il fatto che non giocasse Thiago Silva era più o meno uguale perché sono tutti forti. Noi dobbiamo essere consapevoli della partita che abbiamo fatto l'andata e se è possibile ripeterla qua, però con les 3 punti meglio. Et la question pour Callejon, c'était le fait que dans la défense, on retrouve Thiago Silva. Est-ce que c'est dur pour vous en tant qu'attaquant? Et la réponse, c'est oui, mais à l'aller aussi, c'était difficile, puisque même s'il n'était pas là, tous les joueurs sont forts, donc ça ne changeait pas forcément quelque chose pour nous. Donc il faudra être bien prêt. Corriere dello Sport. 1-1, faccio in fretta. Giuseppe, è la prima volta che sei senza gol di questi tempi? Cosa? È la prima volta che ti succede Sì. di non aver segnato? Sì. Finora, ti manca il gol? Dico la verità, sono molto tranquillo, sto lavorando bene, penso che sto aiutando la squadra in ogni partita, sto facendo assist per i miei compagni perché fanno gol. Il calcio è così, quando non arrivano è vero che ti manca, però alla prima che entra la prima palla sicuramente arrivano tutti. Alors la question, c'est la première fois qu'à cette période de l'année, tu n'as pas encore marqué. Est-ce que ça te manque de ne pas retrouver le but? Et la réponse, c'est non, honnêtement, je suis tranquille, je travaille bien, je sais que je fais beaucoup, j'apporte beaucoup à l'équipe, j'ai fait des passes décisives, donc c'est vrai que ça manque toujours à un attaquant, mais après, une fois qu'on a le ballon, je sais que ça pourra arriver à tout moment. Carlo, la condizione di classifica e direi anche le partite immediatamente dopo, cioè la vostra con lo Stella Rossa, con tutto il rispetto che si deve, e il PSG con Liverpool, credi che costringano il PSG a giocarla per vincere obbligatoriamente? Ma io credo che il girone rimane ancora adesso, dopo 3 partite, molto equilibrato, molto incerto, e credo che come noi il Paris Saint-Germain non gioca una partita facendo calcoli di classifica, nel senso che credo che nessuno in questo momento sta facendo calcoli di classifica, e di sicuro verranno per vincere, perché è nella mentalità delle grandi squadre di giocarla per vincere, non per fare speculazioni sulla classifica, anche perché obiettivamente diventa difficile poterle fare. Però già il fatto che è tutto molto equilibrato è, diciamo, quello, vederlo dalla parte nostra è molto positivo, perché insomma all'inizio, alla vigilia, al sorteggio non era così, eravamo la terza ruota del carro e adesso siamo lì. Alors la question c'était est-ce que le classement du groupe actuellement et les matchs qui vont venir, c'est-à-dire vous contre l'Étoile Rouge et le match PSG-Liverpool, forcent le PSG à jouer pour vouloir gagner, pour devoir gagner absolument? Et la réponse c'est, je sais pas, le groupe est toujours très équilibré, c'est toujours, tout peut arriver, donc je pense que comme nous, en ce moment, personne ne fait des calculs sur les points, etc., parce que c'est encore trop tôt. Je pense que le PSG, comme toute grande équipe, jouera pour gagner le match, puisque c'est les choses que tout le monde fait. Mais le fait que, de notre côté, le groupe soit encore très équilibré, c'est quelque chose de positif, puisqu'on sait que quand le tirage au sort avait eu lieu, on n'était pas forcément parmi les favoris. Radio Kiskis. Sì, comincio da Callejon, ciao Giuseppe, sono qua, ciao. E sei al 6° anno a Napoli, come ricordavano i colleghi, hai la sensazione che come gruppo, e avendo Carlo Ancelotti alla guida di questo Napoli, sia un Napoli davvero maturo per qualcosa di estremamente importante? Forse sì, come ho detto prima, con il trascorso degli anni siamo diventati più forti, più consapevoli di essere una squadra forte, più maturi sicuramente. Dopo quando è arrivato il mister c'è una traiettoria veramente bellissima, ci ha dato anche un punto in più di consapevolezza. È vero che siamo a questo punto e
possiamo fare grandi cose. Vediamo domani di riuscire a venire in campo con la mentalità giusta e di poter fare bene le cose. E invece a Carlo Ancelotti, ciao mister, buongiorno, è la prima volta in carriera che alleni in una città di mare. Scusami. E allora, scusami, pardon madame. Alors, comme l'a dit tout à l'heure un de mes collègues, c'est la 6e année que vous êtes ici à Naples. Est-ce que vous avez la sensation que le groupe, plus le fait d'avoir comme entraîneur Ancelotti, vous a aidé pour pouvoir être une équipe plus mature et surtout pointer à quelque chose de plus important, à quelque chose d'important cette année? Et la réponse c'est oui, comme je l'ai dit, on sait qu'on est une grosse équipe, on est plus conscient de nos capacités, de nos qualités. Après c'est vrai qu'avec le coach on avait vraiment quelque chose en plus cette année, on est plus mature et donc on espère réussir à obtenir de bonnes choses. Un attimo solo vorrei invitare i fotografi a non disturbare con gli scatti, perché tanto ormai nella foto ne avete scattato un centinaio. Grazie, prego. Ritorno al mare, mister, è la prima volta che alleni in una città di mare e da capitano di questa nave Napoli stai guardando al percorso o avendo visto il tuo Napoli esprimersi cominci anche un po' a guardare il traguardo? No, per guardare il traguardo è molto presto perché credo che abbiamo ancora ampi margini di miglioramento, stiamo lavorando bene ma sempre con l'idea di poterci migliorare e di non fare, come ho detto prima, né calcoli per quello che riguarda il campionato né calcoli per quello che riguarda diciamo, questo gruppo che è diciamo, il traguardo qui è molto più vicino rispetto al campionato, ma soprattutto per quello che riguarda la partita di domani non andiamo a giocarla per far calcoli, andiamo a giocarla per fare solamente il meglio delle nostre possibilità e anche qualcosa in più, perché se vuoi vincere devi fare qualcosa in più del normale. Alors la question c'est la première fois que vous entraînez dans une ville qui est au bord de la mer. Est-ce qu'on peut dire que sur ce bateau de Naples, vous pensez au parcours ou bien vu les résultats actuels, vous voyez déjà la ligne d'arrivée? Et la réponse est non, je vois évidemment pas tout de suite la ligne d'arrivée puisqu'on a encore beaucoup de chemin à parcourir. On ne doit pas faire de calcul, il ne faut pas qu'on pense ni au calcul sur le championnat ni sur la Ligue des Champions. Après c'est vrai que le match de demain c'est déjà une échéance importante, donc ce qu'il faut qu'on fasse c'est vraiment donner notre maximum et même quelque chose en plus, puisque pour réussir à obtenir des résultats extraordinaires, il faut avoir les capacités à faire quelque chose en plus. Corriere della Sera. Salve mister, venerdì scorso dopo la partita con l'Empoli lei ha detto sono sicuro che contro il PSG faremo una grande partita, un po' le stesse parole che disse alla vigilia della gara contro il Liverpool. È un aspetto motivazionale che cura oppure ha delle sensazioni ben precise che appunto la spingono a dire faremo una grande partita? No, è semplicemente le sensazioni che mi dà questa squadra quando la vedo allenarsi, quando la vedo giocare, anche quando ci sono degli errori come ci sono stati nella partita con l'Empoli. È semplicemente una sensazione che ho, è un gruppo molto attento, molto applicato, che segue una idea ben precisa di quello che vogliamo fare e la segue con grande applicazione. Per quello, e questo non fa altro che aumentare le responsabilità dell'allenatore, perché se è un gruppo che ti segue meno cavolate fai e meglio è, meno cavolate dici e meglio è, perché se tu dici una cavolata ti seguono, perciò il fatto che è un gruppo molto applicato, che segue molto le indicazioni in maniera molto precisa, mi dà molta responsabilità nel cercare di trovare e studiare la stratégie migliore per ogni partita. Grazie. Alors la question c'était vendredi après le match contre l'Empoli, vous avez dit je suis sûr qu'on fera un gros match. Et c'est quelque chose que vous avez déjà dit à la veille du match contre Liverpool. Alors est-ce que c'est un aspect communicatif par rapport aux joueurs ou est-ce que c'est des sensations que vous avez en ce moment? Et la réponse, non, c'est une sensation actuelle. Quand je vois l'entraînement, comment le groupe vit en ce moment, c'est un groupe qui s'applique, qui sait ce qu'il a à faire, qui suit une idée. Donc c'est vrai que ça augmente aussi mes responsabilités à moi, parce que quand on a un groupe qui nous écoute, si on dit des bêtises, ils nous écoutent aussi, ils suivent ce qu'on dit, donc ça augmente un peu mes responsabilités. Mais c'est vrai que c'est aussi quelque chose de bien pour pouvoir interagir avec le groupe. Mattino. Buongiorno, prima a José, è cambiato qualcosina quest'anno con Ancelotti, insomma, come posizione, come
come modo di giocare, come ti stai trovando per quelli che sono i movimenti di squadra, i movimenti di attacco, adesso che ad esempio Insigne in posizioni più centrali? Ogni allenatore ha le sue cose, il suo metodo per allenare, per giocare. Io mi trovo bene, forse se ne cambia qualcosina mi migliora ancora in più, allora è meglio per me, però mi trovo bene dove sto giocando e cercherò di farlo sempre al meglio. Alors la question c'était, depuis l'arrivée du nouvel entraîneur, tu as changé un peu le rôle ou la façon de jouer du club a changé, par exemple avec le fait qu'Insigne soit plus dans l'axe. Et la réponse c'est tous les entraîneurs ont leur propre système de jeu. S'ils changent quelque chose, honnêtement moi aussi ça m'aide puisque ça me permet de m'améliorer, de changer et je me trouve bien en ce moment dans la position où je joue. Buongiorno Carlo, all'andata, alla vigilia a Parigi dicesti sono fortissimi ma non imbattibili, infatti il Napoli ci è andato vicinissimo davvero all'impresa. Ecco, domani sera per centrare questa impresa cosa si dovrà fare ancora di più rispetto a Parigi dove avete già fatto tantissimo? Cosa si deve fare? Si deve fare meglio di come abbiamo fatto, perché come ho detto il risultato probabilmente non ci ha premiato per quello che abbiamo fatto, ma non è venuto fuori per caso il risultato. In alcune situazioni siamo stati un po', diciamo, leziosi, potevamo essere più efficaci. Rimane il fatto che per vincere occorre fare qualcosa di straordinario. Alors la question c'était la veille du match contre le PSG, vous avez dit que le PSG est une équipe très forte mais pas imbattable. Donc qu'est-ce qu'il faut faire demain pour réussir justement à les battre? Et la réponse c'est évidemment il faut faire mieux que ce qu'on a fait à l'aller parce que même si le résultat aurait pu être meilleur pour nous, au final pour réussir à les battre et pour réussir à gagner, il faut faire quelque chose comme je l'ai dit tout à l'heure d'extraordinaire. Buon pomeriggio. Mister, lei di vigilie importanti ne ha vissute tante. Quali emozioni vive in questo momento? Quale atmosfera domani crede di trovare al San Paolo? Un San Paolo con record stagionale di presenze, più di 50.000 spettatori e poi per l'urlo Champions che fa tremare i palazzi. Le vigilie di queste partite sono sempre le stesse, insomma, si cerca di dare serenità, tranquillità, consapevolezza e domani sappiamo tutti che ci sarà un grande ambiente, una città intera che ci appoggia. Come ho detto, l'aspetto determinante è la prestazione della squadra, diventa determinante, diciamo, l'appoggio che possiamo avere dall'esterno solo ed esclusivamente se saremo pronti, determinati, consapevoli, coraggiosi dentro il campo, non c'è un'altra maniera. La question c'était, vous êtes habitué à des veilles de match importantes, quelle émotion vous ressentez, quelle atmosphère vous attendez demain avec sûrement un record d'audience, plus de 50 000 spectateurs dans le stade et on va dire une ambiance de Ligue des Champions qui résonne dans toute la ville. Et la réponse c'est, pour ce genre de match, c'est toujours pareil, il faut donner de la sérénité, donner de la tranquillité aux joueurs, au groupe. Après c'est vrai qu'on sait qu'il y aura une très grosse atmosphère, on a toute la ville qui nous supporte, mais comme on l'a toujours dit, l'important c'est que nous, on fasse les choses sur le terrain parce que le soutien de la ville et du stade nous aidera que si sur le terrain on réussit à faire de bonnes choses. Cadecon, ti volevo chiedere, le parole del mister le ha dette spesso, che Napoli deve avere più identità, anche prima ha detto che in base a quello che farà domani sera il PSG Napoli potrà cambiare anche un po' la strategia. Questo fatto che si gioca da me con lo stesso sistema, il 4-4-2, ma si cambia la strategia ad inizio, all'interno della stessa partita, per un giocatore come te che viene sempre considerato tatticamente uno dei giocatori più bravi, quanto è stimolante essere coinvolti in questo tipo di progetto? È bello da parte del mister perché mi sento bene quando per esempio si consiglia, ci dice delle cose. È vero che il mister è uno molto bravo a fare queste cose all'interno di una partita, già si è visto e mi sento importante perché i miei compagni me lo dicono così e io mi sento bene.
niente, è così. Alors la question c'était, les mots du coach comme ils l'ont dit, c'est d'avoir plus d'identité pour qu'un joueur comme toi, par exemple qui est quelqu'un de très tactique, qu'est-ce que ça change? Est-ce que ça te stimule le fait que vous jouez souvent en 4-4-2 mais que durant le match, au cours du match, avec ce système, la stratégie puisse changer en cours de match? Et la réponse c'est oui, c'est quelque chose que j'aime bien pour moi. Ce que j'apprécie le plus, c'est que durant les matchs, on communique, on parle avec le coach. Donc je me sens important et je sais que mes partenaires aussi et mes coéquipiers dans l'équipe l'apprécient, donc je suis content. Canale 21. Gli amici di Canale 21, mister, alla vigilia di questa partita così importante, in questo momento della stagione, lei quanto è contento del suo Napoli? Gioco, risultati, applicazioni, rapidissimo anche. Rispetto alla partita d'andata, sarà un vantaggio o potrebbe diventare un fardello per il Napoli, il peso psicologico del match del Parco dei Principi? Sono molto contento, l'ho detto tante volte in molte circostanze. Ho detto, è una squadra che mi piace allenare, è un gruppo che mi piace allenare perché mi dà delle soddisfazioni, mi dà entusiasmo, mi dà motivazione. Alla partita dell'andata abbiamo dato il peso giusto, la partita ben giocata, con un risultato positivo. E quello è il passato, adesso siamo concentrati su quello che sarà la partita di domani e speriamo di poterne uscire con, diciamo, le stesse sensazioni della partita di andata. Alors la première question c'était à ce moment précis de la saison avec les matchs que vous avez passés, combien vous pouvez dire que vous êtes content de votre équipe et par rapport au match aller, est-ce que c'est quelque chose de positif pour vous de les affronter après ce bon match ou est-ce que c'est un poids psychologique plus lourd? Et la réponse c'est du groupe, je suis très content, je l'ai toujours dit, c'est une équipe que j'aime entraîner, c'est un groupe que j'aime entraîner, donc j'ai de l'enthousiasme, ça me donne de la motivation, je suis content. Et par rapport au résultat, c'est vrai qu'à l'aller on a eu un résultat positif, mais c'est le passé, ce qu'il faut maintenant c'est se concentrer sur le match de demain pour réussir à retrouver ces sensations positives. Grazie a tutti. Grazie, buonasera.